preso atto che lui ha deciso unilateralmente di aumentare le tasse, al di là dei numeri che ha detto che insomma sono molto discutibili e non so da dove gli vengano fuori, però noi siamo contrari all'aumento delle tasse. Poi ripeto, i numeri che ha dato sui bar e su altro sono tutt'altro che quelli. Nell'inciso del leader degli azzurri in Veneto forse le dichiarazioni più importanti sulla partita dell'aumento dell'IRAP, contestato fin da subito dagli alleati, non ancora commentato dai colleghi di Fratelli d'Italia. L'aumento dell'IRAP è stato stimato dall'assessore Calzavara intorno ai 40 milioni di euro, a fronte di almeno 16 miliardi di tasse che la regione avrebbe fatto risparmiare ai veneti. Numeri che il governatore Luca Zaia ha ribadito oggi a margine dell'inaugurazione del lotto vicentino della Treviso Ostiglia. Ho visto i dati, un bar pagherebbe 14 euro in più, certo sono 14 euro in più, ma voglio anche dire che queste non sono risorse sprecate che torneranno come servizi che la Regione erogherà, fermo restando che 16 miliardi non sono mai stati prelevati. Ogni partito decide di fare quello che pensa sia meglio e sia opportuno e noi andiamo avanti per la nostra strada. Mattosi insiste sui numeri. Sono un po' detti per comodità di chi vuole aumentare le tasse e si trova isolato nella scelta di aumentare le tasse. Quando all'epoca si parlava di addizionale IRPEF, si parlava di 300 milioni all'anno mal contati, quindi per 14 viene fuori 4 miliardi. Quindi quando Zaia dice noi non abbiamo applicato ai veneti 15/16 miliardi di tasse, non capisco di che numeri parli. Un agosto caldo per il governatore del Veneto, sulle barricate su diversi fronti, sempre più spesso colpito dal fuoco amico, e c'è chi, come il capogruppo trevigiano della Lega Alberto Villanova, inizia a parlare di campagna elettorale degli alleati. Io penso che il dibattito è giusto che ci sia, il sale della democrazia, dopodiché c'è una differenza tra chi ha l'obbligo di governare e chi ha l'obbligo magari di fare opposizione o di fare le pulci. Mattosi ribadisce: su sanità e pedemontana abbiamo espresso il nostro disaccordo senza alcuna rappresentanza nell'esecutivo in regione, affonda. Non siamo mai coinvolti nelle decisioni. Luca Zaia ha deciso nell'ultimo mandato di escludere Forza Italia dalla giunta, di escluderla dalle presidenze delle commissioni e ripeto non è una questione di carrega, è il fatto che le decisioni ti vengono comunicate dopo che sono state prese.